Ciao popolo, anno nuovo, cominciamo col primo video. Stavo per dire anno nuovo, video nuovo, ma i video sono tutti nuovi. Però stavolta video un po' diverso, dal titolo l'avete visto. Oggi rifinitura sul Camisori, dedicata a un gruppo a cui mi sono appena iscritto, mi sbarbo solo col Camisori, qualche cosa del genere. Non è vero, io non mi sbarbo col Camisori, però mi piace tanto questo tipo di affilatura che considero molto molto classica. Per cui, prima di fare le altre chiacchiere, come al solito, la sigla. Eccomi qua. Allora, prima di cominciare, concedetemi solo 2 secondi, ma veramente pochi. Camisori, rasoio tradizionale giapponese che poi si è evoluto in forme diverse, ma aspettate, prendo quello che avevo già messo sotto il microscopio. Ma fondamentalmente il Camisori è questo è il Inoue Tosuke. Eh, Nulla di particolare, però è il più classico come forma, diciamo, quantomeno come linea. Aspettate, vedo se da qua, ecco, si vede un pochettino meglio. Quindi il classico Camisori giapponese, il classico rasoio giapponese tradizionale. Ci sarebbero tante cose da dire, ma chi sta guardando un video sull'affilatura del Camisori vuol dire che è uno smart, è uno già è uno buono sull'affilatura, quindi tante chiacchiere non servono. Così, solo per sfizio, vi faccio vedere solamente 2 cosettine che all'epoca mi ero fatto fare per me. Questi disegni sono i miei. Questo copiato spudoratamente dalla forma del Camisori di Vasaki, che gli ho fatto pure mettere il nome Arashi, non so se si vede. E questo è un altro disegnuccio mio tutte e due in K720, quindi questo è acciaio moderno. Questo l'avevo chiamato Sakura perché c'aveva un po' le forme più arrotondate, sai, le cose, il fiore di loto. Però diciamo oggi su questo. Allora, già che ci sto, vi ho già fatto vedere la pietra che è sotto. Questa è una Shobudani fine ma pastosa, bella, morbida. E c'ho un paio di considerazioni da fare. Allora, intanto vado a rimettere il rasoio sotto il microscopio, poi vi faccio vedere la situazione iniziale. Allora, 2 considerazioni da fare, veloci. Allora, per me, se uno arriva ad affilare, a farsi la barba con un Camisori, quindi con un oggetto tradizionale, per me non esistono pietre sintetiche. Poi, parere mio personale, se uno va sulla tradizione deve affilare in modo tradizionale, per cui ho scelto il metodo con le Nagura, il classico metodo tradizionale con le Asano Shiro Nagura, per cui la pietra, la Shobutani che avete visto adesso prima, con le 3 Nagura, Botan, Tenjo e Megiro. Al limite l'ultimo passaggio con una Tomo anziché con una Nagura. Però c'è da dire questo. Vediamo se riesco a farvelo vedere su no, purtroppo no. Comunque il Camisori è asimmetrico, anzi prendiamo quello tradizionale. Il Camisori ha una molatura asimmetrica, la vedete? Vediamo un po'. Vediamo un po' se prende un po' più di fuoco. Eccola, molatura simmetrica. Questo cosa comporta? Che ci sarà un bel bevel pronunciato sul lato, lo vedete? E assolutamente un bevel microscopico sull'altro, perché anche l'affilatura è un'affilatura, diciamo, asimmetrica, sbilanciata. Si va ad affilare sempre e solo il lato omote, lasciando il lato ura solamente qualche piccolo passaggio per la pulizia del filo. Ma facciamo subito. Andiamo subito
sul piano dell'affilatura. Quindi Shobutani, intanto gli do una bagnatina. Una cosa che ho trovato così per sfizio, che ve la voglio dire, ma tanto, ripeto, chi affila e si rade col camisori vuol dire che è una persona avanzata nell'affilatura, quindi molto probabilmente sto dicendo delle cose che tutti già sanno. Allora, c'è stata un'evoluzione storica nel modo di affilare il camisoli giapponese. Evoluzione perché? Perché la vecchia via, quella tradizionale, prevedeva una forma di affilatura, una modalità di affilatura, che è del tutto simile all'affilatura del coltello, per cui camisoli appoggiato chiaramente sul lato omote, quello da affilare, e pressione leggera con le dita nel punto che ci interessa. Inizialmente quasi tutti i camisori, anzi tutti i camisori, venivano affilati in questo modo, quindi cambiando poi, spostando le dita sulla lama, né più e né meno per come facciamo nell'affilatura del coltello. E se voi guardate bene su internet ci sono diversi maestri giapponesi che ancora affilano in questo modo, diciamo un po' più tradizionalista. Prima la regola era quella, fino a che non è arrivato il buon Iwasaki col suo trattato sull'affilatura, che ha messo un po' i puntini sulle i, ha dato un altro modo di affilare, e da quel momento in poi il camisori è stato iniziato ad affilare con la tecnica, diciamo, molto più europea, quindi la solita tecnica, passaggi tutti sbilanciati a favore del lato mote, però una tecnica che la possiamo tranquillamente accomunare a quella che noi usiamo con i nostri rasoi dritti, i nostri rasoi a mano libera. Io oggi userò, anche per forma di abitudine, quella nostra, diciamo, europea, forse un po' meno tradizionale, perché ricordatevi, la tradizionale vera era questa, con ogni tanto dei brevissimi colpi per pulire il filo. Quindi tutta l'affilatura in questo verso, ogni tanto a strop un movimento secco di pulizia del filo. Io vado con quello che perché ho detto metodo tradizionale. Il camisori soffre di un problema, se proprio lo vogliamo chiamare così. Ha visto che il bevel è molto grande, molto largo, vediamo un po', lo vedete? Soffre di sticking, cioè soffre questo filo di un eccessivo effetto adesivo sulla pelle. Eccessivo effetto adesivo, scusate, voglio andare veloce perché già sono passati 10 minuti qua. Eccessivo effetto adesivo che si può correggere in due modi, o nel modo più sbagliato, cioè quello di aumentare, di aprire l'angolo in rasatura, ma diventa molto pericoloso perché più si va a aprire l'angolo, più il filo tende a graffiare. O se no c'è un altro sistema molto semplice. Non si fanno fili lucidi, come in questo modo ve l'ho preparato apposta per farvi vedere poi la differenza. Non si fanno fili lucidi, ma si ricorre a satinature estreme. Più il filo è satinato, più prende scorrevolezza e meno soffre di questo effetto adesivo sulla pelle. Altrimenti siete costretti proprio a fare passaggi piccolissimi e proprio a zappettare sul punto, che per carità la barba si taglia lo stesso, però magari cercare di allungare un pochettino la passata stressa meno la pelle, anche perché queste bestiacce selvagge qui hanno una profondità di taglio infinita, forse superiore a quella dei nostri rasoi europei. Come profondità di taglio un camisole è quasi imbattibile. Perde però nel confronto con la gestione, con la maneggevolezza, con la dolcezza. È molto più facile addolcire una delle nostre lame piuttosto che addolcire il camisole.
ha di buono l'estrema maneggevolezza, le lame, la lunghezza del filo difficilmente supera i 5 cm contro una media di 7 di lunghezza dei fili dei rasoi europei. Basta, chiacchierato pure troppo. Vi faccio vedere solamente un attimo. Me lo so appoggiato sulla pelle, che è troppo forte il microscopio. Guardate, vi faccio vedere il rasoio sporco. Dov'è? Eccolo qua. Aspettate che devo prendere la messa a fuoco. Guardate un attimo come lo sono appoggiato sulla pelle, i residui che si sono fatti. Comunque, vedete, è un filo. Anzi, no, dai, è brutto a vedere così. Aspettate, è una pulitina che male non fa. Eccolo qua. Aspettate che a questo ingrandimento è difficilissimo tenerlo fermo. Vabbè, penso che si veda. Quindi, filo che sta abbastanza bene, per cui salterò tutti i passaggi con la Botan, con la Tenjo, vado direttamente con la Megiro. Questa l'avevo portata per farvele vedere. Allora, vado direttamente con la Megiro come effetto finale. Allora, bisogna non cedere a questa tentazione del filo estremamente teso e del filo estremamente lucido, altrimenti quel piccolo, chiamiamolo, difetto di staking viene su alla grande, viene aumentato troppo. Nell'affilatura del camisori, signori cari, idea mia personale, però insomma suffragata pure da diverse rasature, andate sempre alla ricerca della dolcezza, mai alla ricerca della profondità, perché se il camisorio è di buona qualità, la profondità ve la dà già quell'angolo d'attacco, quell'angolo di bevel asimmetrico. Il camisorio di suo, ve lo ripeto, è profondo, per cui non andate a cercare l'estrema taglientezza, andate a cercare la finezza, perché la taglientezza ce l'avrete sicuramente, è la dolcezza quella che va cercata nell'affilatura del camisori. Quindi basta con sto microscopio. Dove sta il mouse? Aspettate, piano di lavoro, eccolo qui. Avevamo dato una bagnatina, anche un'altra male non gli fa, alla Shobudani. Chi mi conosce sa che questa non è la pietra più fine che ho, ma anche in questo caso è voluta la scelta. Non voglio la pietra più estrema, voglio la pietra più equilibrata, voglio la pietra più dolce. Potevo fare la finitura con la sua Tomo, finissima, molto piccola questa Tomo, ma estremamente fine. Megiro, che è sufficientemente fine ma dolce, lascia un filo di una buona dolcezza, per cui cercatevi la pietra che vi dà che vi ha sempre dato più soddisfazioni in dolcezza. Per quello che riguarda la fanghiglia, all'inizio esagerate, sempre perché dobbiamo andare in satinatura, sempre perché lo dobbiamo addolcire sto filo, ma soprattutto dobbiamo satinare per bene il bevel, altrimenti sto cavolo di bevel, che già è gigante per conto suo, ci si attacca sul viso e in rasatura poi abbiamo dei problemi nei movimenti. Ripeto, abbiamo sto rasoio che ci si attacca addosso. Eccolo qua, possiamo cominciare. Allora, le prime passatine tanto per uniformare la fanghiglia. Guardate, già adesso c'è un effetto adesivo sulla pietra spaventoso. Allora, qui cerco di non affilare il lato ura, però mi serve di portarmi un po' a spasso la sospensione. Con tutto che siamo in una situazione di forte fanghiglia, eppure vi assicuro che c'è proprio una tendenza marcata della lama ad attaccarsi sulla pietra. I movimenti vanno controllati tanto,
Non bisogna andare veloce perché c'è sempre il rischio che il rasoio possa impuntare e si farebbero danni. Non bisogna andare veloce e bisogna andare bassi con le pressioni. Bassi con le pressioni perché, signori belli, il camisori non è tutto d'acciaio. Il camisori nasce in Giappone in un momento in cui l'acciaio era più introvabile dell'oro, era più caro dell'oro, per cui il camisori nella sua struttura è fatto quasi esclusivamente di ferro dolce, tranne una lamina che viene saldata, che viene forgiata, che viene saldata in forgia, una piccola lamina d'acciaio. La parte in acciaio carbonioso è veramente poca, è solo quella del tagliente, ma tutto il resto è tutto ferro dolce. E aumentare la pressione significa proprio storcerlo il camisori. Per cui piano piano leggeri. Come sapete, i giapponesi, gli orientali, per certe cose, loro si devono prendere i loro tempi, quindi hanno sviluppato questo modo di affilare molto lento, molto meditato, molto concentrato. E noi, se vogliamo fare le cose per bene, non possiamo occidentalizzare il tutto. Quindi dobbiamo seguire le indicazioni dei maestri. Vi ripeto, questo non è proprio il sistema tradizionale di affilatura, è il sistema diciamo evoluto da Iwasaki in poi, per cui a questo punto, dopo tanti passaggi sul lato Ura, scusate, sul lato modem ho detto proprio la cavolata, dopodiché si alternano dei passaggi, vedi, mi sono messo pure la pietra di traverso per stare più comodo, dei passaggi a strop, pochi, ma così in questi pochi passaggi anche il lato Ura viene pulito. Qualche passaggio del genere e dopodiché si ricomincia col santo cerchietto. A me questo modo di fare non piace molto e allora praticamente vado a rubare la pulizia del lato Ura dall'altro metodo, da quello più tradizionale, per cui vado avanti col santo cerchietto che non mi tradisce mai, dopodiché quando sento che è il momento di dare una pulita al filo, giro, secco, anche con una discreta pressione, per cui uso un sistema, cioè un metodo, quello diciamo meno classico, ecco, per l'affilatura del lato omote. Quando voglio fare la pulizia sul lato Ura, eccolo, secco, corto, pesante, cioè con pressione. Questo invece molto lento, molto blando. Ok? Allora, aspettate. Intanto vediamo un po', cominciamo a fare il primo controllo. Sto pulendo un attimo perché la fanghiglia è veramente importante e bagno un pochettino per tenere la pietra, la fanghiglia umida nel frattempo che diamo una controllata al microscopio per vedere la progressione come va. Allora, scusate un attimo, vado prima a sistemare il microscopio così vi evito il mal di testa. Dopodiché dove? Eccolo. Tanta roba, eh? Il filo non è perfettissimo ancora. Mo c'ho sto programmino, ci posso scrivere sopra, lo sfrutto subito. Allora, guardate, il filo ancora non è molto uniforme. Diciamo, questa zona di filo, aspettate, vi dico pure l'ingrandimento. Siamo a 240 ingrandimenti, quindi comunque
stiamo parlando di un filo teso, diciamo che questa zona è pronta. Qui c'è ancora qualche piccola imperfezione, ma ripeto, a 240 ingrandimenti. Adesso, quello che mi preme di più farvi vedere è la satinatura. Guardate una goccia d'acqua, carina. La satinatura, vedete, ancora la satinatura non è completa, guardate se avete gli occhi buoni, se no ve lo evidenzio. Guardate, ancora ci sono, si vedono sotto la satinatura ancora i vecchi marchi di affilatura. Questo tra l'altro che vi ho appena segnato è il marchio che ha prodotto questo, quindi c'è un vecchio residuo. Lo vedete il marchio d'affilatura? Adesso ci cammino proprio sopra. Questo marchio d'affilatura, quindi questo abrasivo, forse probabilmente non era abrasivo, era un'impurità, qualche cosa sulla pietra che ha prodotto questo microscopico chip. Cioè questo non è un chip da togliere, questo è un chip che va tranquillamente in rasatura. Però insomma, ripeto, adesso ho la possibilità rispetto agli altri video, ecco, cerco di evidenziarvi, perché poi caricando il video su YouTube un po' di risoluzione si perde. In questo momento dal vivo, diciamo, io riesco a vedere sicuramente meglio di voi, più nitido. Vedete che la satinatura non è proprio perfettissima, però rispetto alla prima immagine, se adesso bloccate la visione del video e andate a vedere l'immagine di partenza, siamo passati da un bevel lucido a un bevel satinato. Allora, questa situazione qui ci permette di avere meno effetto adesivo, ci permette di aumentare la scorrevolezza del camisori sul viso. Ragazzi, io mi fermo perché questa non è una vera affilatura, volevo parlare solamente un po' di camisori, mi faceva piacere farlo proprio nei confronti degli amici di questo nuovo gruppo. E con l'occasione volevo dare solamente qualche piccola indicazione. Ragazzi, vi piace il camisori? Vi piace sbarbarvi con questo? Ripeto nelle conclusioni, non cercate la profondità di taglio. La profondità di taglio ve la dà questa disgrazia, nel senso buono, di molatura. Dove cavolo stai? Eccola qua. Di molatura asimmetrica. La molatura simmetrica è devastante, cioè nel senso buono, ha una porta, sebbene affilata, a una profondità di taglio estrema. Quindi nei vari rinfreschi, nelle varie affilature, andate a cercare la dolcezza. Andate a cercare la dolcezza, non andate a cercare sempre e comunque la profondità di taglio. La profondità di taglio arriverà facilmente, ma la dolcezza va ricercata, perché questo mozzica. Per ricercare la dolcezza, oltre a usare chiaramente delle pietre idonee, quindi magari non le più estreme che avete, ricordatevi che la satinatura fa tanto. Quindi prendetelo come un video non da filatura, prendetelo come... Oggi ho acceso la webcam per dare un piccolo consiglio in video anziché scriverlo sul forum. Io vi saluto, perché anche dicendo cavolate sono passati 24 minuti. Questo dovrebbe essere il primo video del 2023 all'insegna del video smart, ma come al solito vedete che continuo a chiacchierare sempre e comunque. Per cui vi ringrazio, un ciao popolo a tutti quanti, e per gli amici del gruppo del Camisori ci vediamo anche di là. Ciao popolo, alla prossima. Aspetta, dov'è? Termina la registrazione, eccola qua. Ciao popolo.